La passione per il futsal da queste parti la percepisci quando entri al Palasport e incroci gli sguardi dei tanti ragazzi del settore giovanile che con le sciarpe e le casacche giallonere prendono posto sugli spalti con la speranza di poter un giorno rappresentare questi colori anche tra i grandi. Lo stesso amore lo si respira a 400 km da qui, in Trentino, dove in occasione delle partite casalinghe le Pantere sono tifate e supportate da un Palamarchetti di Rovereto che fa invidia a tante realtà internazionali. Benvenuti da Enrico Longo al Palasport di Caramagna Piemonte. Questa è LDFC Dolomiti Energia Rovereto, il 22esimo turno del girone A di Serie A2 Elite. Arriva il fischio, giù il gettone, si comincia con il primo possesso della formazione trentina. Sfida tra il 77 e il 17, poi Silon Fusari vuole calciare l'ex Eco City, ha capito tutto per LD che va dall'altra parte con Sandri, secondo palo per Cerbone. Cerbone prova a girarsi, gli lascia la corsia. Il portiere della formazione di Ganci, Tiago, adesso un po' di spazio, Lamberti con la parata, ancora Rovereto in attacco, ancora Lamberti. Davila, giocatore ben conosciuto qui dalle parti di Caramagna Piemonte, la palla non riesce a passare, anzi sì, con Sandri che se l'era trovata lì. Si salva l'Olimpia Rovereto che attacca con Fusari, se la porta sul mancino. Verticalizza per Cerbone, pallone complicato da gestire, quindi Fusari ancora uno contro uno con Dos Santos, allarga sulla destra per Tiago, la palla anche scheggiato in legno. Olimpia Rovereto, è stato un impatto importante. Sandri con il petto conclude! La sblocca l'LDFC, lo fa con una magia del solito Nicolò Sandri e 1-0. Va da Nicolò Sandri, autore del gol che per adesso sta decidendo questa partita, ma manca davvero un'infinità. Gran palla di Sorbo per Sandri! Arriva subito il bis giallo-nero, ancora una volta con Nicolò Sandri, doppietta personale e 2-0. E Scanottieri, scusate, nel frattempo giocata di Silon che conclude, Lamberti. Sandri. Oanea per Sandri, prova a passare Sandri, riesce a sfondare, ancora Sandri! Tenere questo attacco dell'Olimpia Rovereto che cambia fronte, va da Fusari! Adesso c'è una situazione di 1 contro 0 con Tiago! Fusari, Dos Santos ha capito tutto. Palla ancora a centrocampo, Fusari. Dos Santos. In isolamento per Cerbone che va a memoria. Che poi pisa per Dos Santos, scambiano molto bene qui. Va dietro da Amin Mufakir che conclude. Poi Amin Mufakir qui agganciato in modo irregolare Cerbone. Finisce così sul taccuino dei cattivi il numero 2 della Dolomiti Energia. È tutto regolare, Ceschini in buca per Fusari. Sandri anticipa al 77. Ancora Sandri che poi va sul secondo palo. Che vuole ancora creare superiorità, lo fa molto bene qui Fusari. Vince questa sfida tra numeri 17. Ancora un Zacca che poi offre per Tiago. Accorcia le distanze. La Dolomiti Energia Rovereto lo fa con Tiago Augusto Montero e 2-1. Buona, la recupera, subisce un contatto, tutto regolare. Tiago ancora vuole provarci. Attacca la corsia centrale, tutto regolare. Amin Mufakir dall'altra parte, 1 contro 1 con Lamberti, vuole allargare su Miguel Leon. Squadre che si spaccano, Miguel Leon va da Tiago, questa volta dall'altra parte rispetto al punto dove prima aveva realizzato. In scivolata Dos Santos, tocca la palla con la mano, siamo al limite dell'area, al punto della battuta solamente Silon. Gliela tocca invece Tiago, Silon entra in area, va sotto a servire Miguel Leon Davila che non esulta ma deposita in fondo al sacco il gol del 2-2. Risposto i centri di Tiago e Miguel Leon. Qui è arrivato il fallo di Amin Mufakir che era già ammonito, doppio giallo per lui e superiorità numerica momentanea per l'LDFC. Lascia il campo Amin Mufakir, scuotendo naturalmente la testa, deve prendere la via degli spogliatoi. Il talentuosissimo classe 2006. E Cerbone naturalmente. Cerbone che riceve proprio in questo momento. Il 17 va da Dragone che ci prova con la spalla. Sandri in qualche modo riesce a mantenere il contatto con la sfera, quindi Dos Santos prova a sfondare, non si passa. Miguel Leone dall'altra parte, 1 contro 1 con Lamberti, in scivolata Dos Santos. Dos Santos, Cristiano Fusari lo vuole arginare, Dos Santos scava per Cerbone. Dos Santos per Sandri che si coordina,
Miguel Leon gliela porta via, 2 contro 1, ancora Miguel Leon. Completata la rimonta con la doppietta dell'ex di giornata e 2-3 quando mancano 5 primi e 2 secondi. Leon, c'è un po' di disordine adesso in campo, prova ad approfittarne Francesco Sorbo che va da Dos Santos. Ceschini e Nicolo Sandi hanno risposto alle 3 reti degli ospiti che adesso attaccano con Cristel. Ancora il numero 23 la fa passare Fusari, quindi Sandri parallela per Cerbone che non riesce ad agganciarla. Thiago se la trova lì, c'è stato però un fallo commesso da Cristel, quinto fallo dell'Olimpia Rovereto. Il piede ancora Cerbone riesce a passare, poi viene trattenuto in modo vistoso da dietro. Arriva l'ammonizione per Silon, ma soprattutto arriva il tiro libero per l'LDFC. Parte la rincorsa di Cerbone che spara alto, si rimane sul 2-3. Viene trattenuto, tutto regolare. Miguel Leone già dall'altra parte, serve un cioccolatino per Fusari che prova con il tocco sotto. Poi decide di attaccare, va da Sandri che va in mezzo da Dragone, la toccano un po' tutti, Dragone se la trova ancora lì. Sandri che va da Dos Santos, la palla è un po' lunga ma riesce comunque a controllarla, quindi Cerbone prova a girarsi, ancora Cerbone. 20 secondi, meno di un possesso cestistico. Dos Santos va in mezzo da Sandri. Ha pescato il jolly con il tacco a 18 secondi e un decimo ancora da giocare. Arriva la tripletta di Nicolo Sandri e 3-3 al Palasport di Caramagna Piemonte. Chini con le mani, da uno sguardo al cronometro. Arriva proprio in questo momento la sirena qui al Palasport di Caramagna Piemonte con l'LDFC che l'ha ripresa con le unghie, con l'orgoglio. A 18 secondi dalla fine termina 3-3 LDFC Dolomiti Energia Rovereto. Un saluto e un ringraziamento a voi tutti da Enrico Longo. Dal Palasport di Caramagna Piemonte è davvero tutto. Un altro grandissimo sabato pomeriggio di grandissimo futsal.